Ah, che giaciasse che gli orechini fa giù? Eccoci qua, no? Eh, dai voli a ricca! No, hai scordato di qua? Kourou! Io faccio il riccio, il tritore hazzo il ricro! Nossi siamo! Hai io sono i Juppi? Io sono i bambetti! Sai! Ooooooh! 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4